salti saltabecchi friggendo puro pura nel vuoto spinto utre ti fai più in là intangibile tutto sommato tutto sommato tutto sei più in là ti vedo nel fondo della mia sera chiusa scura ti identifico tra i non i sic i sig ti disidentifico solo no solo sì solo piena di punte immite frigida ti fai più in là e sprofondi e strafai in te sempre più in te fotti il campo dec'è diverso nel tuo sprofondi brilli feroce inconsuntile non nulla l'esplodente l'ecratante e non si sente nulla non si sente no sei saltata più in là ricca saltabecchi l'oltreggio